Si è placato il fortissimo vento che tra mercoledì 15 e giovedì 16 giugno ha imperversato in tutta la zona del Vulture, raffiche di vento che hanno provocato il crollo di due alberi in pieno centro cittadino a Melfi. Il primo crollo si è verificato al chilometro 1 di via Monticchio a pochi metri dallo svincolo di Melfi centro sulla strada statale 658 Melfi Potenza e solo per un fortunato caso nessun veicolo si è trovato a transitare in zona mentre la pianta veniva giù fino a bloccare entrambi i sensi di marcia. I cittadini residenti hanno immediatamente allertato sia i vigili del fuoco che il 113 anche se si sono attrezzati autonomamente per sgomberare la pianta dalla strada che ha bloccato il traffico per un paio di ore. L'altro albero crollato a Melfi è venuto giù in viale d'annunzio a pochi metri dal piazzale della stazione ferroviaria. Il lungo viale che porta fino alla villa comunale di piazza Bele e Mancini è interamente percorso da bellissimi platani tutti messi a dura prova dal vento fortissimo. In viale d'annunzio sono stati proprio i vigili del fuoco a sgomberare la strada ed il traffico qui è velocemente tornato scorrevole.